Torre del Lago è un centro balneare della Versilia, caratterizzato da ampie spiagge e lussureggianti pinete. Si trova ad ovest di Lucca, tra le Alpi Apuane, il mare e il Parco di San Rossore. In questo momento però non siamo sulla spiaggia ma sul lago di Massasciuccoli, lago costiero, tappa fondamentale per gli uccelli migratori, per le piante lacustri e per il mantenimento della flora e la fauna in via di estinzione. Il nome completo di questo centro è Torre del Lago Puccini, per ricordare il grande compositore che visse qui tra la fine dell'Ottocento e il 1921. Puccini si innamorò perdutamente di questo luogo, sia per la tranquillità ma anche per la sua passione sfrenata alla caccia. Fece interrare parte del lago per ricavare questo giardino in stile giapponese che ci dà il benvenuto nella sua amata dimora, che oggi è un museo. Alla rigorosa architettura dell'edificio all'esterno si contrappone l'eclettica decorazione dell'interno che Puccini ideò con i pittori De Servi e Nomellini e l'artista Galileo Chini, che realizzò il fregio sopra il camino. Vediamo il pianoforte di Puccini, le foto di famiglia, i ritratti e i mobili del primo Novecento. Torre del Lago è anche famosa per il Festival Lirico. Lo sapevate che è grazie a Puccini che esiste il teatro sul lago? Infatti Puccini scrisse in una lettera che avrebbe voluto vedere una sua opera rappresentata sul lago. Il primo teatro in legno del 1930, voluto fortemente da Puccini, fu poi sostituito nel 2008 con il Gran Teatro all'Aperto, che ogni anno ospita le opere di Giacomo Puccini con il Festival Pucciniano. Nel 1921 Puccini lasciò la sua amata torre, ormai invivibile per l'estrazione della torba dal lago, e si trasferì a Viareggio, in una villa vicino alla Pineta di Ponente. Città balneare con il molo, gli edifici stile Liberty, il caffè letterario Margherita, Viareggio è anche famosa in inverno per il suo carnevale, con i giganteschi carri in cartapesta e la maschera simbolo, il burlamacco.